buongiorno qualcuno mi ha chiesto gli accordi di si marita o rosa un canto siciliano sono facilissimi guardate la mia mano sinistra vedete come parto dalla minore poi me ne vado in mi maggiore poi ritorno in la minore e qualche volta me ne vado in re minore ma è semplicissimo soprattutto dovete accordare bene la mano destra alternando il basso il sol con il la e ne la primavera la minore e le me nuli mi settima la mia fu d'amore sempre così si marita o si marita o la minore mi maggiore minore la settima e le minore e le la e le settima la e la primavera mi me nuli mi maggiore e le settima e le settima la la settimana maggiore re minore e le minore e le minore sangue 으니까ier me maggiore e li magia maggiore e questo è il mio mi maggiore i monti maggiore e rosso lì me maggiore le la settimana maggiore perciò si ripetiamo si marita u va dalla minore in me maggiore si ma poi settima la minore la settima maggiore re minore la minore mi settima la scusate la voce purtroppo una laringite non posso cantare per questo in questo periodo fischietto ok spero di essere stato utile in questo periodo